la politica non deve sporcare le richieste dei veneti. Quello che noi diciamo è: togliamoci le spille, le maglie di partito, dei movimenti e mettiamoci quella dei veneti. Sono stati chiarissimi, 2.300.000 persone ci chiedono maggiore autonomia, noi dobbiamo dare voce immediatamente a queste persone. Al termine del discorso del governatore Zaia al Consiglio regionale dopo il risultato referendario sembrano tutti d'accordo: andare avanti per l'autonomia come chiesto dai veneti, ma niente statuto speciale né indipendenza, a partire da Forza Italia che da subito ha chiesto chiarimenti in merito. Già ieri sera il governatore ha specificato che è un percorso diverso rispetto a quello avviato con il referendum. Oggi l'abbiamo ribadito anche in aula facendo presente che ciò che andiamo a trattare oggi con il governo sono le 23 competenze inserite in Costituzione che non hanno nulla a che fare con la questione di regione a statuto speciale, che è un percorso diverso, alternativo nei modi e nei tempi, cosa che ci risulta essere stata recepita e per la quale finalmente abbiamo chiarito un dubbio che aveva sollevato alcune preoccupazioni da parte nostra. Entrambi vanno rimessi nel cassetto perché non hanno nulla a che fare con il mandato che è uscito dalla maggioranza assoluta dei veneti domenica scorsa. Il negoziato e la discussione, la trattativa deve essere solo sull'autonomia differenziata. Lo statuto speciale non era oggetto del referendum di questi giorni, quindi da questo punto di vista è una forzatura da parte del Presidente della Regione parlare di un tema che è stato cassato dalla Corte Costituzionale, si mette fuori dalle regole di funzionamento di questo Stato, quindi la questione dello statuto speciale nulla c'entra. I veneti hanno votato sull'autonomia, anzi già che ci siamo sgombri il campo anche dal tema della indipendenza. Quindi sgombriamo il campo da questo, iniziamo a parlare delle materie del 116-117, era la riforma dell'Ulivo, era la riforma del centro-sinistra, 16 anni dopo la Lega ci ha dato ragione.